C'è un lato del tuo carattere molto malinconico e viene fuori nella scelta, per esempio, di una canzone come The Winner Takes It All. È vero che poi la canzone, la vera canzone degli Abba, è allegrissima, perché ha una tale energia che non si ascoltano tanto le parole. Le parole sono tragiche. Eh sì, le parole sono una storia d'amore finita, quindi sono nello stesso tempo commoventi, nello stesso tempo un po' patetiche, nello stesso tempo come abbiamo conosciuto tutti nella vita. Le parole è proprio scritte a caldo, sembra, col cuore ancora a pezzettini per terra. E così, ma c'è una tale energia nella musica di Abba, una tale energia nel loro look, nel modo in cui cantano, eccetera, eccetera, che in verità The Winner Takes It All E allora, e allora invece, mettendola così tutta, tutta tranquilla, suonata la chitarra, suono io la chitarra, David Foster mi ha detto, suonala tu su questa canzone. Ho detto, no, io suono malissimo. Scrivo con la chitarra, ma sono un strumentista proprio pessima. E ho detto, no, facciamola fare a te, oh, mio chitarrista, che è così bravo, no? Lui mi ha detto, David Foster, nessuno riesce a suonarla male come te e ho bisogno proprio di questo suono. Nessuno riesce a essere così maldestra. E' un bel complimento. Eh sì, è un bel complimento, perché in fondo essere un virtuoso in ogni modo non potrei, quindi se ho uno stile è già quello, no? Contandola così con la chitarra da sola, è diventata quasi timida la canzone, è diventata quasi tenera. E si vede a che punto le melodie e le parole degli Abba sono straordinariamente universali, voglio dire. Una canzone italiana che non hai ancora cantato, perché per esempio mi ricordo bellissimo Il cielo in una stanza, che non hai ancora cantato e che ti piacerebbe invece cantare? Guarda, la lista è lunga, però se dovessi scegliere una sola, penso che sceglierei il mio canto libero di Lucio Battisti. Sì. Perché è una canzone perfetta. Cantavo anche Penso a te, in live. Comunque Battisti. Battisti. Ma Penso a te dicevo perché Battisti. E allora cantavo, penso io lavoro e penso a te, vado a casa e penso a te. Ti ricordi? Comunque il mio canto libero, in un mondo che non ci vuole più il mio canto libero, sei tu. Grazie. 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 Grazie.